stavate aspettando me? Hola, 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 amiche e amici stupendi, stupendi. Sono il giuratore Massi che vi parla da fuori dal suo campo furgonizzato, dopo ve lo faccio vedere. Perché oggi parliamo, se sono fuori, perché oggi parliamo dell'interno del mio camper furgonizzato, cioè io sono fuori. grande. Voi vedete alle mie spalle la natura e quello sopra, vedete in fondo c'è come si chiama, è l'argine, è un argine che non vada fuori l'acqua, no? È un doppio argine, un argine di sicurezza e dove c'è dove si può andare in bicicletta, a cavallo, a piedi e c'è tutto bellissimo. Quindi ogni tanto magari vedrete passare delle persone. Allora, detto ciò, vi ho fatto il quadro della situazione. Benvenuti all'intervista del lunedì. Oggi l'intervista mio malgrado dal mio unico neurone, da me medesimo che sono il nulla, tutto quanto. Vi parlerò del frigo del camper, ma che c'è frega. Allora, il frigo del camper, ragazzi, il frigo del camper. Cioè io non volevo parlare, vi ho già detto che non volevo assolutamente parlare più di cose tra virgolette tecniche ma siccome sono stato bombardato come ogni anno, come sempre i primi caldi, tutti gli amici camperisti mi chiedono di parlare del frigo. Dopo, quando avrà i primi freddi, mi chiederanno di parlare del riscaldamento e andiamo avanti così, anno dopo anno, mese dopo mese, stagione dopo stagione. Ragazzi, ripeto, io non faccio tutorial, non sono un tuttologo, ripeto, un neurone qua dentro che col caldo gira anche lento, e che altro devi, sono nessuno, però l'unica cosa a favore mio è che vivo da 11 anni e 5 mesi, quindi quasi 11 anni e mezzo, vivo in questo stupendo camper furgonizzato, dove in questo momento ho appoggiato il mio cellulare e sto riprendendo, ok? E come sempre faccio il mio monologo e parliamo di frighi, ragazzi. E ho poche cose da... No, ma non passa nessuno, Ho poche cose da dirvi, perché sono sempre quelle. Io uso, per Massi, il mio camper furgonizzato, uso il frigo originale del camper. Il mio camper è un Daily del 1984, ha il frigo originale trivalente. Trivalente cos'è? Trivalente va a 220, va a 12 volt e va a gas, ok? E fino a lì non ci piove. Come allora, piccola apparecchio, nei camper montano su ultimamente montano su frigo a compressore, che c'è una bella differenza. Il frigo a compressore va solo a 220 e 12 volt, e qualcuno va solo a 12 volt. Comunque compressore è il classico frigo che avete anche in casa, li hanno studiati super silenziosi, li hanno studiati con basso consumo energetico, comunque sempre
secondo il mio modesto parere, troppo alto per uno che vuole vivere in camper, godersi il camper. Consumare così tanto non vale la pena, perché col trivalente io sono più che sufficiente, cioè va benissimo, senza togliere che ma questo ve l'ho già detto 1000 volte, ci sono tutorial che vi vendono frighi, che vi mettono il link. Io non vi vendo nulla, vi chiedo solo di sostenermi. Qui sotto c'è il link, sostieni il giuratore Massi, aiuta il giuratore Massi a continuare a fare questi stupendi, magnifici video dal suo alto e unico neurone. Ripeto, non sono nessuno, io neanche non mi vedo perché c'è il riflesso del sole e cose, quindi non so se sono inquadrato, non sono inquadrato, non importa, andiamo avanti, perché ripeto, io prendo, mi metto qua, ho l'argomento, prendo e parto, boom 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 boom, quel che viene, come se fossi in diretta. Frighi, andiamo subito diretti nei frighi. Quindi vi ho detto che c'è il trivalente e a compressore, e il compressore, non mi nascondo dietro a un ditone, non mi nascondo dietro un dito, e vi dico che raffredda molto più velocemente, ma consuma una roba devastante, che io non posso permettermi, stando sempre in libera, non posso permettermi di utilizzare. E quindi parleremo del frigo trivalente. Il frigo trivalente funziona benissimo. Allora, la 220 funziona come un frigo compressore, né più né meno. La 220 si è attaccato alla rete, e quindi lì non c'è niente da spiegare. L'unica cosa che è da spiegare è che nel trivalente, siccome è molto più lento del compressore per raffreddare, bisogna aspettare un bel po' prima che inizi a raffreddare. Una volta raggiunta la temperatura è costante. E ragazzi, è inutile nel trivalente, è inutile alzare il freddo, è inutile, anzi fate peggio, tenetelo al massimo, quando proprio nelle giornate più calde, a metà. Sapete la levetta, a metà ci tiene, sia per tutto, per la 220, per il 12 e per il gas. Anzi, dopo parleremo del gas. E quindi 220, tenete a metà, lasciatelo lavorare e lui vi raffredda, vi tiene le birre belle al fresco. Quando si è in viaggio, si attacca automaticamente, oppure manualmente, attacca automaticamente il 12 volt. Il 12 volt serve solo per mantenimento, quindi ha una carica molto debole, cioè giusto mantiene, cioè non lo fa scaldare subito, cioè non vi si scongela subito, ma lentamente, ok? Quindi se sono in viaggio in agosto sotto la picchia del sole a 40 gradi all'ombra, vi consiglio di fermarvi e attaccarlo a gas. Oppure, come faccio io non lo faccio più andare a 12 volt perché non serve a poco, e viaggio col gas acceso. Attenzione, col gas acceso, vi dico una cosa che in tanti mi contesteranno: deve essere l'impianto gas, deve essere perfetto, quindi la reazione giusta, tutto quanto deve funzionare, ci deve essere il gas stop, quindi una volta che si spegne la fiamma non deve uscire, dopo qualche secondo si deve staccare e non deve più uscire neanche una goccia di gas, per viaggiare tranquilli. Ripeto, se avete fretta, io non ho mai fretta,
quindi io mi fermo e mi attacco il mio bel frigo a gas, e quindi riesco a mantenerlo anche nelle giornate più calde. Durante il viaggio riesco a mantenerlo fresco. Una cosa importantissima, ripeto, ragazzi, col gas non si scherza, quindi ragazzi mi raccomando, a me il compressore, sia per il rumore sia per quello che consuma, non lo utilizzo il mio trivalente di 40 anni, che va benissimo, e vi consiglio di farlo andare a gas, che non abbiamo la 220, se siamo in libera non abbiamo la 220, 12 volt vi succhia la batteria, ma in certi mezzi, tipo nel mio, non si può, serve solo a motore acceso, appunto per il consumo, e poi ripeto, fa mantenimento, quindi non raffredda, fa mantenimento, cioè lo scongela lentamente, lo fa invece di ecco, io lo uso a gas, ragazzi. Il frigo trivalente è una bomba, non nel senso che scoppia, nel senso che è fantastico, non ha rivali, sempre per il silenzio e tutto quanto, per la sicurezza, perché è altamente sicuro, se tutto funziona è sicuro al 1000%, quindi state tranquilli. Consuma nulla. Io vi ho già detto, ho già fatto altri video, che ho trovato un ecosistema nel mio camper furgonizzato che posso stare mesi senza essere collegato alla rete, mesi e mesi, e l'unico problema è l'acqua quella bisogna andarsela a prendere, carico e scarico, quello rimane, dopo dipende da quanto uso il tutto, no? Però diciamo, senza togliamo l'acqua, posso rimanere, ma non mesi, anche di più, cioè non ho problemi, perché il frigo trivalente a gas non consuma nulla. Altro accorgimento non indifferente, lo mettete al minimo, non state ad alzare la fiammella, al minimo. È una fiammella, quelle tipo dei bruciatori del scaldacqua, no? È una fiammella pilota, diciamo così, è una fiammellina così, quindi potete andare avanti io con una bombola da 10 kg posso cucinare e tenere il frigo acceso mesi e mesi, non consuma nulla, e anche lì è raffredda molto bene. Lasciatelo al minimo, al limite, un po' più del minimo, ma non superare neanche il quarto di cioè state lì, in quel range lì. Io lo uso al minimo, a zero, proprio appena dove si accende, punto, e lo lascio fermo lì. È una fiammella minuscola. Ripeto, cosa importantissima. Adesso ci spostiamo, il mitico camper. Avete visto, no? Sì, mi sembra di sì. Allora, cosa importantissima nel io non vedo assolutamente niente perché ho ancora il riflesso del sole. Cosa importantissima del camper, del frigo, è posizionarlo sempre quando lo si parcheggia, la parte, io da questa parte ho il frigo, vedete che ci sono le due feritoie, no? Le due gratte, e parcheggiarlo sempre a nord, cioè questa parete qua dovrebbe essere sempre all'ombra, ok? Sempre all'ombra.
Con questo sistema qua, vedete, qua c'è il caminetto che esce fuori, è bollente qua perché esce il calore della caldaia del frigo, no? È tutto aperto, di là è tutto chiuso e quindi non può succedere assolutamente nulla, state tranquilli. Però ogni tanto attaccatelo anche d'inverno, quando magari non usate il camper. Io lo uso 365 giorni all'anno, no? Ma chi lo usa solo d'estate o solo d'inverno, ogni tanto andate lì ad accendere il frigo col pizzo elettrico, quindi con la fiammella, a gas, e lasciate un po' acceso, dopodiché spegnete il gas, mi raccomando, chiudere il gas, bombole e tutto quanto, chiudete il gas e aspettate il clock che è scattata la vostra sicurezza, no? Il gas. Ragazzi, mi sembra di avervi detto tutto da questa stupenda inquadratura. Non mi rimane nient'altro che dirvi che vi voglio un mondo di bene, un mondo di bene, vita felice, grandi e grandi.